Malinconie di un vecchio. C'eravamo tanto amati, ricordi? È il verso di una vecchia mia canzone, una di quelle che cantavo sempre. Forse dire dovrei che io t'amavo, non so fino a che punto tu mi amassi, perché tu eri sempre molto parca di parole comuni e tanto belle. L'amore durò non per un anno, forse più, ma più, molto di più. Oggi varco il traguardo di un'età ragguardevole, sono 83 e mi interrogo un poco sul passato. Sono stato felice? Ho dei rimpianti? Ho avuto una compagna che m'ha dato senz'altro tanto, che non ha smontato i miei sogni, con cui ho fatto tante cose belle, che m'ha dato una figlia che è un tesoro. Però se metto un poco sotto la lente, ora che non c'è più, il suo carattere emerge evidente che lei aveva anche i suoi difetti, alcuni pure seri, onestamente. Una domanda nasce allora spontanea: come sarebbe stata la mia vita se fossimo rimasti insieme noi? È una domanda che non ha risposta. Ovviamente non si può confrontare l'età dei sogni con quella matura. Il futuro noi l'immaginavamo come un film, di quelli a lieto fine. I sogni si realizzavano tutti, i problemi erano di poco conto o totalmente assenti. Che mi dici? Tu sei stata felice? Hai avuto quella parte di gioia che è segnata per ciascuno? Mi ronza nella testa un altro verso d'un'altra canzone. Quello che dice tu, dove sei tu?